avete visto che dietro ogni candidato c'è una storia, c'è tanta emozione, anche il fatto di dover parlare davanti ad una piazza che si sta riempiendo sempre di più è davvero emozionante e gli fa onore a tutti questi amici. La campagna elettorale di Salvatore si sta contraddistinguendo per un contatto diretto con tutti voi in ogni angolo della città, ma non dimentica anche la nuova generazione, quella dei social, e per questo siamo in diretta sia sulla pagina Facebook a sostegno della candidatura di Salvatore Sangiorgi, e lo siamo anche su www.radiook.it, quindi per tutti coloro, salutiamo tutti coloro che ci stanno seguendo da casa e magari mandate anche un messaggino a seguirci per chi non è potuto essere qui con noi. Passiamo, Salvatore, alla quarta lista, Copertino Democratica, e invito sul palco Giuseppe Pippi Renis. Buonasera. Detto Casalino. Buonasera, io sono qui perché rappresento la lista Copertino Democratica e quindi chiamo subito, faccio i nomi perché poi dico soltanto nome e cognome, poi penseranno loro durante la campagna elettorale a farsi riconoscere. Quindi chiamo sul palco Cosimo Esposito. Rubo un secondo per Cosimo perché è giusto dirlo, lui è il mio segretario, il mio coordinatore. E se oggi, questa sera io sono qui a rappresentare questa lista di quale sono orgoglioso e li ringrazio, e anche perché lui, diciamo, ha fatto un passo indietro e mi ha regalato, diciamo, questo onore. Grazie Salvatore. Quindi poi chiamo Franco e Giordano. Giaccari Maria Angelica. Non porto gli occhiali, attenzione. Sta lavorando evidentemente per Pegno, ci farà lo yogurt gratis. Poi c'è Greco Rosellina. Prego. Poi c'è Iaconisi Anna Maria. Poi c'è Lezzi Sara. Poi c'è Mariano Gaetano. Manieri, scusate, gli occhiali. Manieri. Martina Manuela. Martina Nadia. Marulli Tommaso. Sta lavorando, si libererà fra poco. Miglietta Melissa. Natalizio Luca, il quale viene a piedi, non venire col motore, mi raccomando. Rizzo Maria Grazia. Sono assenti Bove Antonio, detto Bove Pippi, per questioni personali e fuori regione, e poi è assente anche Simone Stefano, anche per impegni personali, arriveranno fra un paio di giorni. E poi c'è il sottoscritto. Allora, io parto subito da una considerazione. Perché la lista con Salvatore Sangiorgi? Ed è questo, diciamo, un punto dal quale voglio partire. Innanzitutto voglio dire che questa è una lista molto giovane. Rovino un po' la media, la colpa è mia. Purtroppo gli anni sono quelli, mi dovete perdonare per questo. Però voglio dire una cosa, anche se qualcuno dice i settantenni mandiamoli in pensione, io ancora non ho 70 anni, ma siamo lì.
però non sono ancora completamente rintriciullito, stavo per dire un'altra cosa, quindi siamo tranquilli, non ci sono problemi sotto questo punto di vista, va bene? E io voglio dire a questa lista, ma anche a tutte le altre liste che sono state presentate, che da qui è che deve nascere un progetto politico serio per la città. Quindi voglio dire a tutti i candidati che questo non deve essere un punto di arrivo, ma è il punto di partenza per un gruppo dirigente di un ricambio generazionale che Copertino ha assolutamente bisogno e che deve avvenire. Questo è il concetto, va bene? Ebbene, detto questo, voglio dire perché Salvatore Sangiorgi. Io ho avuto modo di conoscerlo in questi giorni, lo conoscevo già prima, però voglio dire, l'ho approfondito, l'ho conosciuto molto bene. È molto semplice parlare di lui. Salvatore Sangiorgi è una persona per bene, va bene? Quindi partiamo da queste considerazioni. Io in questi giorni l'ho osservato attentamente. Lui racchiude in sé delle qualità che sono indispensabili per una città come la nostra città, che è in ginocchio, questa città, va bene? E lui può essere l'uomo giusto che può aiutarci, perché ha competenza, preparazione e concretezza nelle cose. Me ne sono accorto anche perché lui, quando affronta dei discorsi, diciamo, può parlare con il grande professionista, con il grande intellettuale e presta la giusta attenzione. Però presta anche molta attenzione e molta umiltà quando ascolta anche il cittadino del bar, della strada. E questa è una qualità indispensabile per fare il sindaco. E li ascolta con molta umiltà, dalla quale poi prende spunto per tentare di salvare questa città. Questa è una grande dote. Queste diciamo, sono le grandi qualità che Salvatore Sangiorgi ha. E per questo noi abbiamo scelto Salvatore Sangiorgi. Poi perché ancora Salvatore Sangiorgi? Guarda, due cose, non vi rubo molto tempo, lasciatemele dire. Primo, per quanto riguarda, mi conoscete, e quindi mi sale proprio il sangue alla testa quando vedo la situazione dello sport a Copertino ridotta in queste condizioni. E quando parlo di sport non mi riferisco soltanto al calcio, sia ben chiaro, che è la mia passione. Mi riferisco a tutto lo sport in generale, dalla pallavolo, la pallacanestro, lo judo, la maratona, le corse, eccetera, il calcio. E voglio dire una cosa alla nostra sindaco, uscente, l'ex sindaco. Lo sport non si riduce così come lei ha affermato a una semplice questione di bar, no. Nello sport ci sono tanta roba, c'è prevenzione, c'è lealtà, c'è il gruppo, c'è fare squadra, c'è prevenzione delle malattie. Questo è lo sport, altro che questione da bar, stiamo scherzando? E poi una cosa voglio dire, per darvi l'idea, signori, per darvi l'idea di che cosa è questa città oggi. Lo sport, li voglio ricordare a tutti, non voglio mettermi medaglie, cose, no. E l'assessore Leo eravamo in giunta insieme. Qualche anno fa da questa città partì il Giro d'Italia. Oggi non abbiamo più il campo sportivo che fa giocare la prima squadra. Vi rendete conto? Questa è la verità. E se qualcuno ha la forza di smentirmi, che lo faccia. Altro che qualcuno dice ma la nostra squadra si allena. No, la nostra squadra è stata fermata dai carabinieri in campo mentre si allenavano. Stiamo scherzando? E faceva bene Sangiorgi a dire: quando sento le falsità mi arrabbio. Bravo Salvatore, hai fatto bene, perché era una pura falsità. Va bene? Che non è solo quella! Purtroppo. Poi c'è una seconda questione, che è quello del settore dell'agricoltura. Perché parlo di queste due cose? Vi dico alla fine. Il settore dell'agricoltura, devo ricordare ancora un Sebastiano, fummo la prima giunta. La prima giunta è il primo comune della provincia di Lecce, insieme al nostro amico Salvatore Rolli, l'agronomo, che aprimmo la strada del vino. La prima città fu Copertino, non è rimasto traccia di quei progetti. Va bene? Queste sono le due grandi questioni che mi viene veramente da non capire. E sapete perché? Queste sono state le due questioni
che in questi anni è mancato l'assessore allo sport e l'assessore all'agricoltura. Questo lo dice tutto, va bene? Quindi io vi invito a ragionare, a riflettere su queste cose. Forse vi sto rubando un po' di tempo, ma sento proprio la necessità di dirlo. Quindi guardate, la tentazione di parlare tant'altro è forte, però mi fermo qui perché è giusto che Salvatore sia lui a dire, diciamo, il disastro. Io dico soltanto una cosa, guardate, Copertino veramente è sull'orlo di un abisso di cittadini e basterebbe una piccola spinta perché questo precipitasse definitivamente. Questo dipende esclusivamente da voi e ha ragione, sono d'accordo con la mia amica Anna quando l'altra sera ha detto attenzione, dipende da voi. Noi il nostro dovere lo stiamo facendo stando in campo, noi lavoreremo fino al 26 di maggio, però quel giorno i protagonisti non saremo più noi finiremo, sarete voi col vostro voto nelle vostre cabine a decidere il futuro di questa città. Questo è il problema, ragioniamo su questo, vi invito a riflettere su questo è il dramma, va bene? Finiamo poi di fare il pianto, il piagnisteo all'indomani, ma così, decidiamo oggi, va bene? Il 26 è importante, vabbè, finisco perché poi sai, finisco soltanto dicendo che noi abbiamo una grande possibilità, una grande persona che può salvare questa città e si chiama Salvatore Sangiorgi, perciò votiamo Salvatore Sangiorgi. Grazie mille a Giuseppe Pippirenis della lista Copertino Democratica, abbiamo visto la sua passione.